Amore, buongiorno, svegliati, questi sono per te. Amore, che belli, mi ricordavo i fiori che ho in balcone. Sono proprio quelli, li ho raccolti per te. Amore, ma mi hai svinchiato tutte le piatte del balcone! Non ci pensare, tu non ci pensare, adesso ti vai a preparare perché io inserbo un sacco di cose per te. Va bene, però amore sappi che ci sono delle restrizioni e che rischiamo la zona rossa. Il nostro amore non ha restrizioni. Eh sì, sì, ma quello che io ti voglio dire è che... Adesso tu ti vai a vestire perché io ho preparato un San Valentino unico. Una giornata incredibile! Amore, io pronta! Dove mi porti? Allora, tu in questo momento dove vorresti essere? Amore, io... Lo so. Adesso immagina, spiace, palme, scogli, secondo te dove ti porto? Oddio, a Miami? Di più, amore, di più. Non lo so, alle Bahamas! Di più, di più! Cosa stai organizzando? Ali Hawaii! Di più, immagina, sogna! Amore, dove mi porti? A Sperracavallo! Eh, guarda dove ti ho portato, eh! Amore, è bellissimo Sperracavallo, però io pensavo che mi portavi a Miami. Ma tu lo sai quanto costa andare a Miami, amore? Ho capito, però tu hai detto, immagina, sogna! E il tuo sogno, il tuo sogno! Eh, vabbè, comunque hai fatto bene a non fare foglia che... Shhh! Adesso godiamoci il momento e baciami! Eh, amore, io ti ricordo sempre che rischiamo di entrare in zona rossa, cioè me lo sento! Mamma mia, come sei paranoica, dai! Siamo congiunti, non ci pensare! Goditi il momento e baciami! E adesso, amore, ti porto a mangiare fuori! Sushi? Di più, di più! Scampagnata a Monte Pellegrino, eh! Amore, va bene mangiare fuori, ma così un pochino troppo fuori! Amore mio, ti avevo detto che ti faccio passare una giornata incredibile e così sarà, eh! Tu goditi il momento, senti il canto degli uccellini, eh! Lo senti l'odore degli alberi, la senti la montagna! Veramente io sento un friddi morire! Comunque, vabbè, amore, mangiamo tutto, dai, spicciamocci, così scendiamo perché sto congelando! Va bene, finiamo di mangiare e ti porto in teatro! Teatro? Ehm, senti, amore, io non lo so che cosa ti sta inventando quale foglia! Comunque, io ti ricordo sempre che rischiamo la zona rossa! Allora, allora, hai rotto con questa storia, devi stare tranquilla, perché dove ti porto io, non ci sono restrizioni! Tadà! Eh? Cioè, amore, mi hai portato a casa! Avete detto che mi portavano un posto pazzesco dove non ci sono le restrizioni! Eh, picchia meca, sono come a noi! Ah, perché a casa comandi tu? Vabbè, noi! Noi? Vabbè, accordati, vabbè! Ah, eccolo, il teatro e chi so chi è, un pubblico! Signori e signori, lo spettacolo inizierà tra cinque minuti! Siete pregate di spegnere i telefoni cellulari e se dovete andare in bagno, tenete lì! Buonasera a tutti, siete un pubblico meraviglioso! Questo spettacolo è dedicato ad una persona che è qui tra di voi! Eh sì, dico a te, porcellina! No, non a te, all'altra porcellina! A me? Sì! Amore! Tu, che sei il mio primo pensiero la mattina quando esco! Tu, che sei la mia compagna più fidata! Tu, che con amore mi proteggi dalle piccole cose! Tu, che mi togli sempre il fiato! Tu, che quando mi accorgo di averti persa, mi fai tornare sui miei passi! Tu, mascherina! Ora hai rotto il cazzo! Eh! No, no, scusa! Ho sbagliato, ho un vedo foglio, era un'altra! Le faccio una, fai finta di... Quando ti vedo, mi accendo come un forno! Nella mia testa mi figura un film porno! È meglio quella della mascherina e comunque ti ricordo sempre che rischiamo la zona rossa! Ssss! E non aver paura! Non ti crucciare, non ti curare di queste mini restrizioni che... Tra l'altro ci hanno un pochino rotto di coglioni, eh! Perché per te farò qualcosa che non ha uguali paragoni! Come il cavaliere fa con la sua dama! Guarderò di sotto la sottana! E anche se fossimo in zona rossa, io questa sera, lo stesso, ti mostrerei la mia mossa! A parte che fai schifo! E poi come parli? Il guarderotti, la mossa, che su ste cose? Ssss! Seguimi! Ed eccoci qua! Io, tu e il letto! La giusta conclusione per una giornata incredibile! Eh sì amore, però noi non abbiamo delle semplici restrizioni, siamo proprio in zona rossa! Amore, basta però con questa storia, eh! Cioè, basta con queste restrizioni, non ci pensare! Sei serena! Eh no, non hai capito, siamo in zona rossa! Oh, sei tu che non hai capito Giuliano, non c'è sta zona rossa, non esiste, è tutto nella tua testa, non ci pensare! Siamo in zona rossa o il ciclo? Noi siamo i... Eh scusa, mi dice tutti i sapere per niente, ma perché non me lo dici prima? Amore, io da stavattina che provo a dirtelo, ma tu e tutto il giorno che fai shh! Ma certo, mi dice in zona rossa, perché la chiamiamo in zona rossa? Schiamala come tutti, ciclo, mestrazioni, cioè i parenti! Ma chi, i parenti con la zona rossa? Ma va fanculo! Noi siamo i...